sol minore sesta il la posso farlo come bilevas prima con la tredicesima e poi con la tredicesima e minore re minore poi posso fare anziché pensato questo re bemolle settima ma mettere un diciamo la settima con il basso di do diesis questo è per forza un do minore undicesima per avere il fa al canto questo fa ho diverse possibilità posso fare questo nona minore tredicesima ho preso così o addirittura con il tritono così si lidio